Benvenuti a questa serata. Io sono Alessandro De Carlo, ospito i nostri relatori in qualità di Presidente dell'Ordine degli Psicologi del Veneto, che ha organizzato questa serata. L'argomento è per noi importantissimo, da una parte perché l'argomento della corruzione e della prevenzione della corruzione, specialmente nell'ambito sanitario, è un tema caldo, fondamentale, è qualcosa su cui tutti dobbiamo impegnarci, dall'altra da un punto di vista professionale per il fatto che la psicologia, quindi la nostra professionalità, non è automaticamente associata a questo tipo di attività. Ma questo evento si situa all'interno della settimana dell'informazione psicologica. Noi abbiamo 150 eventi organizzati dagli iscritti in tutto il Veneto in questa settimana, che va sempre dagli ultimi giorni di novembre ai primi di dicembre. 150 eventi organizzati dagli psicologi più 7 eventi organizzati direttamente dall'Ordine, in cui vogliamo mostrare alle persone, alla popolazione, alla cittadinanza quello che fanno gli psicologi e in che cosa possiamo essere utili. Altrimenti l'idea della professione psicologica legata al lettino, Freud, che esiste, ma non è soltanto questo, quello che fa lo psicologo, non può essere scalfito. Quindi cerchiamo di presentare l'utilità della psicologia in diversi ambiti. Questo ambito, appunto, mi sta particolarmente a cuore perché è veramente una novità e per questo ringrazio i relatori che sono venuti a parlarne. Io personalmente credo che la disonestà, credo che la corruzione sia un vizio di persone che pensano in questo modo di poter ottenere dei risultati per loro stessi, ma credo che siano persone che pensano in piccolo, con piccoli obiettivi. Io amo pensare in grande e per raggiungere grandi risultati è necessaria la fiducia e la collaborazione. Per questo io personalmente amo l'onestà e la rettitudine, perché sono alla base del vivere con fiducia e del poter collaborare. Se manca questo presupposto non esiste possibilità di fare qualcosa insieme, perché avremo sempre paura l'uno dell'altro, ci guarderemo sempre alle spalle. Ed è per questo che la nostra categoria oggi si impegna, oggi è presente e da domani intende lavorare per realizzare una società che abbia più giustizia, più onestà e che possa funzionare meglio, perché noi tutti i giorni, 365 giorni all'anno, cerchiamo di lavorare per una società e per un futuro migliore. Vi ringrazio ancora una volta, ringrazio di essere venuti e cominciamo con la tavola rotonda. Grazie e buona serata. Buonasera a tutti, io mi chiamo Paolo Cagnan, sono il condirettore dei quotidiani veneti del gruppo L'Espresso, quindi Mattino di Padova, Tribuna di Treviso, Corriere delle Alpi e La Nuova Venezia. Ringrazio dell'invito, credo che il tema sia molto interessante. Vi presento i relatori e poi vorrei dire due cose per inquadrare il nostro tema. Da sinistra, dalla vostra sinistra, abbiamo il generale Ivano Maccani, generale della Guardia di Finanza, Luciano Flor, direttore generale dell'azienda ospedaliera, Laura Dal Corso, che è docente di Psicologia del Lavoro all'Università di Padova. Abbiamo Giuseppe Di Trocchio, docente di Procedura Penale alla Sapienza, e Marco Sant'Angeli, dottorando di ricerca in diritto amministrativo della LUISS di Roma. Dunque, il titolo di questo nostro incontro è La prevenzione dei reati nelle strutture sanitarie pubbliche e private, la psicologia a sostegno dell'anticorruzione. È un titolo un po' lunghetto, ecco, non sarebbe un titolo di giornale, però siccome i titoli sono una cosa con la quale siamo abituati a confrontarci professionalmente, sapendo che nel titolo ci devono essere alcuni elementi fondamentali, io credo che qui ci siano tre gruppi di questioni che poi certamente affronteremo. La prima è la definizione di prevenzione dei reati. Prevenzione dei reati è un tema interessante. Diciamo che il primo punto è che comunque se dobbiamo prevenire i reati abbiamo bisogno di una fotografia dell'attuale, cioè dobbiamo capire in maniera un po' più precisa di che reati parliamo e la cosa è tutt'altro che scontata.
e quindi il punto di partenza, ci aiuterà il generale, è capire quale portfolio di reati, se mi passate il tema, interessa più da vicino il mondo delle strutture sanitarie. A quel punto ovviamente potremo ragionare sulla prevenzione. La prevenzione, che può sembrare, come dire, come ha detto anche il Presidente, un vocabolo esotico, perché ovviamente la prima cosa che a me verrebbe da dire è che innanzitutto c'è una questione di etica, evidentemente, e poi molto banalmente ci sono delle leggi da rispettare. Quindi a prima vista mi verrebbe da dire va bene la prevenzione, ma da un lato noi abbiamo, come dire, un codice etico, una serie di quello che dovrebbe rappresentare la moralità di un sistema paese, e dall'altro, come suo logico contraltare, abbiamo una serie di leggi, di norme che vanno rispettate per non sconfinare nell'illegalità. Ma il tema della prevenzione è interessante, è proprio per questo valore aggiunto che secondo me l'incontro di questa sera è importante, e quindi vedremo come in realtà dietro questa apparente contraddizione in realtà si nasconda uno dei corni del problema, cioè anche la prevenzione, e vedremo dopo come, è un elemento importante per cercare di porre un argine alla corruzione in questo specifico campo. Il secondo aspetto interessante è pubblico-privato. Giustamente sono stati messi insieme, ma ci sono, come dire, dei binari paralleli e dei punti di differenziazione. Rispetto a questo io ad esempio vorrei capire quali sono le dinamiche che si rivelano identiche nel binario pubblico e nel binario privato e quali invece cambiano. Penso ad esempio ovviamente al sistema di assegnazione degli appalti, massimo ribasso, piuttosto che licitazione privato, alla libertà che il privato ha rispetto al pubblico, alla possibilità che in realtà tracciare azioni illegali nel privato è molto più complicato rispetto al pubblico. Noi sappiamo in altri comparti, come ad esempio quello della filiera dei subappalti nel mondo dell'edilizia, del movimento terra e del business dei rifiuti, settori che non c'entrano nulla, ma noi sappiamo per esperienza che c'è sempre molta attenzione sul pubblico, ma in realtà poi moltissime operazioni illegali avvengono nel privato, proprio perché il privato per sua natura legislativa intrinseca è molto più difficile da monitorare. Il terzo aspetto che racchiude dei temi di dibattito interessanti in questo lungo titolo è appunto quello della psicologia. E questo, ripeto, è in qualche modo il valore aggiunto che secondo me caratterizza questo nostro incontro. Io partirei con l'Aula dal corso, perché di fatto lei ci introduce proprio in questo aspetto, che può sembrare fumoso ma che in realtà poi ha anche molte declinazioni pratiche. Cioè, la lascio libera perché il tema della prevenzione, dell'anticorruzione è tutt'altro che da banalizzare. Allora, innanzitutto buonasera a tutti. Partirei proprio da questa sfida, nel senso che l'abbiamo raccolta anche proprio come psicologi e valorizzando alcune aree in particolare della psicologia senza naturalmente poterle toccare tutte. Allora, io partirei da una prima riflessione. Il contributo della psicologia sta proprio nella prima parola che abbiamo dato al titolo, cioè fondamentalmente è legato al ruolo preventivo che tradizionalmente questa disciplina ha anche in altri ambiti che poco o nulla hanno a che fare con il tema oggetto della nostra serata e quindi con il tema della corruzione. Con il generale Maccani nel così anche immaginare possibili punti di contatto mi colpì da subito una tripartizione che fece nel identificare tre momenti, cioè il momento della prevenzione, il momento della repressione e un altro momento importante che è legato alla componente, quella che definì componente culturale. Ecco, il contributo della psicologia, in particolare della psicologia di cui mi occupo, quindi del lavoro e delle organizzazioni,
può fondamentalmente andare a recuperare il senso e il valore di questo termine, cioè di una cultura di una o più organizzazioni, in questo caso sanitarie, che da un punto di vista scientifico vale a dire identificare il loro sistema di valori che va sicuramente oltre quello che è immediatamente visibile. Quindi la norma, cioè il rispetto della norma, è ciò che un'organizzazione e il cittadino in veste di paziente o di colui che usufruisce del servizio ne trae la conseguenza del rispetto di questa norma o meno, è qualcosa che da sola di per sé non può aiutare a far sì che i comportamenti di coloro che fanno di un'organizzazione un sistema vivente, un sistema aperto, necessariamente che tali comportamenti possano essere, come li abbiamo definiti, etici. Nell'ambito della professione sanitaria, quindi anche la nostra, il connubio fra scienza e etica è sicuramente un connubio delicato e importante, e spesso coloro che occupano e svolgono una professione sanitaria si trovano ad avere livelli di autonomia molto grandi, al punto da rendere la discrezionalità sicuramente un aspetto sul quale poi magari torneremo. Quindi il focus è sicuramente sulla parola prevenzione e cultura. Cultura quindi rimanda a valori, ma anche rimanda ad un concetto che noi così in gergo tecnico definiamo assunti impliciti, cioè tutto quell'insieme di valori che sono dati per scontati, quindi interiorizzati da una comunità e quindi da coloro che condividono quella esperienza lavorativa e quindi quell'organizzazione. Dall'esterno tutto ciò che sto dicendo, cioè i valori, laddove diventano valori interiorizzati, sono poco visibili proprio perché vengono dati per scontati. Quindi cambiare, cioè quando si dice entra in vigore la norma, l'aggiornamento del nuovo piano nazionale anticorruzione, in termini psicologici significa anche avere ben chiaro che di per sé dall'emanazione di una norma e il suo recepimento poi la traduzione in comportamenti effettivi sono sanciti dalla norma stessa, cioè che ci dice entro quanti giorni, entro quale termine noi dobbiamo adempiere a ciò che prescrive, ma nello stesso tempo poi difficilmente si traduce tutto questo, poi farò velocemente degli esempi concreti, si traduce in un insieme di azioni, dunque nel comportamento. La psicologia in questo può essere d'aiuto perché è quella disciplina, in questo caso la psicologia del lavoro e delle organizzazioni, che studia proprio la condotta lavorativa su 3 livelli, quindi a livello individuale, a livello di gruppo e a livello sociale. Pertanto fondamentalmente prendendo proprio l'esempio di ciò che viene richiesto ad un'organizzazione proprio nel mettere in atto delle azioni che siano effettivamente preventive, uno degli ambiti nei quali la psicologia e quindi gli psicologi possono essere di supporto, di facilitazione, insomma, di un processo di questo tipo, quindi nella gestione del rischio, è data innanzitutto dall'analisi del contesto, un contesto che è esterno e un contesto che è interno. Sul contesto esterno io non spendo se non pochissime parole, nel senso che le difficoltà più grandi che abbiamo incontrato nel lavorare con organizzazioni che poi devono tradurre la norma in pratica lavorativa è proprio quella di tenere conto delle specificità di quel contesto. Credo che poi il generale Maccani possa aiutarmi magari a definire meglio, no? Quanto un contesto, quindi l'ambiente, possa essere una forza che entra a pieno titolo e modifica, altera
anche in senso non virtuoso, ovviamente un ambiente organizzativo e viceversa. Quello che più invece diciamo, evidenzia il ruolo dello psicologo nel ruolo di facilitatore di un processo virtuoso appunto di tipo preventivo è l'analisi del contesto interno, quindi accompagnare un'organizzazione nella gestione del rischio significa aiutarla ad identificare, analizzare e ponderare i possibili rischi che necessariamente nello svolgimento dell'attività professionale e nel contesto lavorativo possono verificarsi. Meno, a mio avviso, è interessante, anche se c'è uno spazio di azione, è l'area del trattamento, cioè della individuazione delle misure di contrasto. L'aspetto così su cui, e poi vado anche un po' anche a chiudere con degli esempi concreti, è un po' una riflessione che ci viene da un'area particolare della psicologia, che è la psicologia positiva, che più che lavorare sui vizi oggi tende a valorizzare le virtù. E allora mi sono chiesta quale tra le virtù, anche il nostro Presidente ha fatto riferimento ad alcune di queste, spesso diciamo, si fa riferimento alla pazienza, alla giustizia, no? Però credo che una fra tutte le virtù che oggi insomma risulta essere una risorsa fondamentale è quella che chiamiamo coraggio. Allora, perché, così è un po' anche una provocazione, no? Perché ho pensato che in termini psicologici lavorare rafforzando, dando senso, no, a questa virtù che per alcuni insomma rischia di essere o percepita come pericolosa oppure come eccessivamente distante, no? Cioè, se pensiamo ognuno di noi insomma ad una metafora, ad un'immagine da associare a questa parola, sicuramente in tutte le associazioni ritroviamo il concetto di sfida. E allora quando l'ambiente lavorativo, diciamo, sfida l'etica, poi ce lo diranno gli esperti in materie giuridiche, cioè quali sono le tentazioni o comunque quali sono gli ambiti in cui possiamo essere sfidati. E quindi per dirvi che oggi la psicologia ha trovato metodologie e strumenti per poter rilevare, per poter diciamo, misurare anche in termini diciamo, di soggettività, ma oggettivi nella misura in cui utilizzeremo poi dei parametri rispetto ai quali il nostro operato insomma, potrà trovare un'espressione così di confronto con la norma, è quello di riprendere questa virtù che è tipica, no, avere un coraggio da leoni, invece nella quotidianità delle pratiche lavorative, cioè una virtù che non è solo di pochi, che non è solo di chi si trova a fronteggiare situazioni realmente complesse, e mi riferisco soprattutto in contesti ambientali particolarmente complessi e minati anche da situazioni anche di criminalità e di infiltrazioni, ma nella quotidianità, perché pensiamo che possa succedere sempre diciamo, in un contesto distante dal nostro. Invece l'idea, la sfida così che ci piaceva raccogliere, era di portare dentro le organizzazioni, ma nella vita quotidiana, di infermieri, medici, psicologi, di tutti i professionisti della salute, questa virtù, per andare oltre quella che Hannah Arendt insomma, chiamava la banalità del male, e quindi recuperare questo concetto che implica necessariamente dei sacrifici personali, che mette nella relazione con l'altro da parte il proprio beneficio, affinché diciamo, l'interesse sia un interesse pubblico, l'interesse di tutta la collettività,
e trasferirlo in un concetto che è il concetto di responsabilità in termini di competenza. Ecco, come psicologi penso insomma che possiamo, e parlo agli psicologi in sala che saluto, tradurre, diciamo, quello che può essere un ideale e quindi qualcosa che è percepito come, se volete, anche in modo un po' più sfumato, no? Un po' più distante, come qualcosa che sia vicino a noi nella nostra pratica lavorativa. Chiudo con una riflessione, perché credo che i colleghi poi toccheranno più l'aspetto della struttura sanitaria, quindi della struttura organizzativa. Invece come psicologa penso oggi al ruolo centrale che da un punto di vista normativo è stato dato anche al responsabile della prevenzione della corruzione nell'accompagnare questo processo che rischia talvolta dalle esperienze insomma, che abbiamo condiviso anche con, diciamo, con altri professionisti della sanità di trovarsi in situazioni di difficoltà. Quindi da un lato è diciamo, caricato di responsabilità, deve avere una formazione, quindi non è lasciato solo nemmeno dal punto di vista normativo perché vi è un obbligo formativo, ma come dire, il rischio che intravedo è che si debba necessariamente pensare a delle misure di sistema e quindi diciamo questo riflesso, ecco, che un'assunzione di responsabilità, diciamo così, grande, perché questa figura viene individuata in una figura dirigenziale, laddove non esiste una figura dirigenziale, in una figura che naturalmente deve poter comunque essere libera, sentirsi libera di poter esercitare la sua funzione. Ecco, l'ultima cosa che credo sia importante è perché questo tema forse può sembrare, diceva il nostro Presidente, distante dal mondo psicologico, in realtà credo che lo stesso, cioè ANAC stesso nel diciamo, definire la tipologia di reati, ma anche nel definire proprio la parola corruzione, l'abbia ampliato al punto da farla coincidere con la mala organizzazione. Ecco, credo che questo sia un punto che ci possa aiutare anche come professionisti nel pensare che non è qualcosa che ha a che fare solo con la commissione di un reato nel senso giuridico legale del termine, ma ha a che fare proprio anche con uno spreco di risorse economiche e personali che generalmente si hanno quando si abbandonano i criteri di una buona gestione della propria organizzazione. Grazie. Grazie. Il generale Ivano Maccani, che torna sempre volentieri a Padova, ha scritto un libro a cura del gruppo Sole 24 Ore, La prevenzione dei reati nelle strutture sanitarie pubbliche e private. E siccome noi amiamo il dono della sintesi, vi leggo queste 3 righe in cui c'è praticamente tutto. Nella sanità italiana, che vale circa 110 miliardi di euro all'anno, sopravvivono tutti i germi possibili per facilitare la corruzione. Molto denaro pubblico, molti appalti, molte voci di spesa e una enorme presenza della politica. Generale. Grazie. Buonasera a tutti. Inizierei da alcuni cenni sulla corruzione, sul fenomeno della corruzione. Purtroppo è un fenomeno ancora diffuso, è un fenomeno che per molto tempo è stato sottovalutato. I corrotti e i corruttori ci bruciano il futuro e infatti il prezzo della corruzione non lo paghiamo solo noi, la generazione attuale, ma lo pagheranno anche le generazioni future. Su questo tema della corruzione si è soffermato più volte, atteso che purtroppo è un tema di attualità, è un tema
che ogni tanto esce alla ribalta, anche Papa Francesco. Papa Francesco è arrivato a dire la corruzione più grave del peccato, peccatore sì, corrotto no. Sono passati quasi 20 anni dagli episodi di Mani Pulite, dal periodo di Mani Pulite, oltre 20 anni, sono passati oltre 20 anni anche dalle stragi di Capaci, dalle stragi di Via D'Amelio, dalle stragi di mafia. Con riferimento al contrasto alla mafia, alla prevenzione, si è fatto molto. Per quanto riguarda la corruzione, soprattutto negli ultimi anni, ci si sta muovendo, però come dice peraltro anche il presidente dell'ANAC, una lunga strada deve essere ancora fatta, per cui c'è un lungo percorso ancora da percorrere. Alcuni dati che mettono in luce la situazione grave che riguarda l'Italia. Cominciamo da Transparency International. Transparency International è un'organizzazione internazionale che ha una sua credibilità a livello internazionale, fa delle indagini a livello internazionale, fa una graduatoria. Bene, l'Italia, in base alla graduatoria che riguarda la percezione della corruzione, si è classificata, è stata posizionata al 61esimo posto. 61esimo posto, è una posizione della quale sicuramente non possiamo andare orgogliosi, tutt'altro, perché faccio notare a livello di paesi europei l'unico paese che sta dietro di noi è la Bulgaria. Davanti abbiamo la Grecia e la Romania. È vero che rispetto all'anno scorso abbiamo guadagnato 8 posizioni, però comunque è sempre una posizione che chiaramente poi induce tanti investitori stranieri a non fare gli investimenti in Italia, per cui questo comporta un danno per il nostro paese. La disoccupazione distrugge la nostra economia, semina disoccupazione e chiaramente rappresenta un deterrente per gli investimenti che gli stranieri vogliono fare in Italia. Un altro dato che rende l'idea di questi riflessi che la corruzione può avere sull'economia del nostro paese riguarda le aziende chiaramente che seguono le regole, le aziende corrette, e da un'indagine che è stata fatta dalla Banca Mondiale è emerso che un'azienda che ha a che fare con un'amministrazione corrotta in termini percentuali è svantaggiata per il 25% rispetto a un'azienda invece che ha a che fare con delle amministrazioni corrette. In sostanza le aziende, per esprimere meglio il concetto, che hanno a che fare con un'amministrazione corrotta crescono del 25% in meno rispetto a quelle invece che hanno a che fare con un'amministrazione corretta. Puntiamo i riflettori sulla sanità. La sanità può essere definita un po' il banco di prova della lotta alla corruzione, della prevenzione alla corruzione, per vari motivi. Come diceva il direttore prima, lo Stato ogni anno alimenta il Servizio Sanitario Nazionale con un importo pari a 110 miliardi di euro. È un importo di grande spessore, secondo peraltro il Censis circa 6 miliardi di euro rappresentano il costo della corruzione in ambito sanitario. Un'altra indagine che è stata fatta da una ONLUS che opera nel settore della ricerca ha messo in luce che negli ultimi 5 anni il 37% delle aziende sanitarie italiane ha avuto dei problemi con la corruzione. È una percentuale molto alta, negli ultimi 5 anni il 37%, per cui chiaramente questi sono tutti dati che ci fanno riflettere, e nello stesso tempo c'è da dire che è fisiologico che il malaffare si annidi dove circola tanto denaro, dove peraltro c'è anche un discorso molto sviluppato e importante degli appalti. L'Autorità Nazionale Anticorruzione nel Piano Nazionale Anticorruzione ha messo in luce questi due aspetti come aspetti importanti, primari in termini di lotta alla corruzione. Da un lato il settore sanitario, dall'altro il settore degli appalti, per cui
come ripeto, quello del settore sanitario è un banco di prova per tutti questi motivi che ho enunciato, per la lotta alla corruzione. Io mi fermerei qui e poi magari alla fine vorrei dire quelle che sono, a mio parere, a parere di chi poi si è cimentato qui sono presenti due coautori nello scrivere il libro, quella che secondo noi è una ricetta e quali sono i nostri punti di vista su cosa si può fare per, diciamo, limitare al massimo questo fenomeno, per combatterlo al meglio, per prevenirlo al meglio. Generale, vorrei però chiederle una cosa per non perdere il ritmo. In linea di massima, io ho un'impressione che potrebbe essere anche smentita dai dati. L'impressione è quella che un settore così macro come la sanità generi appetiti macro. Cioè, ovviamente abbiamo una filiera di corruzione anche nelle piccole cose, però la mia sensazione è che qui ci siano livelli di corruzione di alto livello che sono pari ai mega appalti e al fiume di denaro che viene distribuito. È un'impressione sbagliata, cioè abbiamo anche un livello intermedio e basso di corruzione, che è un po' la corruzione all'italiana, quella, come dire, della bustarella per la corsia accelerata. Cioè, c'è questa filiera negativa o siamo, come dire, solo sui livelli alti? Il problema riguarda tutti i livelli. Infatti da un'indagine che è stata fatta anche da Cittadinanza Attiva è emerso che solo l'anno scorso sono arrivate dalle 25.000 alle 30.000 segnalazioni che riguardano essenzialmente problematiche non così importanti, riguardano problematiche più semplici di basso e medio livello, per cui facciamo una precisazione, lo dirò alla fine: la sanità italiana è a livello internazionale considerata tra le migliori. Questo è un giudizio che è stato dato da autorevoli fonti, però nello stesso tempo, considerato che girano 110 miliardi di euro e ci sono parecchi appalti, parecchie situazioni che chiaramente rendono appetibile questo contesto, a vari livelli girano tanti soldi e crea appetiti non soltanto con riferimento alla criminalità comune, ma anche purtroppo con riferimento alla criminalità organizzata, per cui alcune aziende sanitarie locali sono state commissariate, e questo è una prova del fatto che anche la criminalità organizzata chiaramente si interessa a questo, chiamiamolo business, per poter ricavare dei guadagni. Grazie. Luciano Flor è direttore generale dell'azienda ospedaliera e ha una ultradecennale esperienza nel campo. Io mi permetterei di chiederle, così per sommi capi, cosa ha visto dal suo osservatorio privilegiato, e su privilegiato ci metterei le virgolette perché alla fine è, come dire, oneri e onori, ma tantissimi oneri, e poi vorrei capire anche come un'azienda del livello vostro si attrezza, stante il fatto che non siete legislatore, per cercare di arginare il fenomeno. Grazie e buon pomeriggio a tutti. Allora, cosa dal mio osservatorio ho potuto vedere e posso vedere e continuo a vedere su questo tema? Molte cose sono scritte nel libro. Devo dire che il libro è un riassunto, ma è un compendio delle diverse fattispecie che si possono manifestare, perché veramente contempla ad ampio raggio tutte le situazioni in cui possiamo funzionare non correttamente, e ha anche il merito di parlare di prevenzione. Per parlare di prevenzione bisogna conoscere i rischi, se è possibile eliminarli, altrimenti ridurli, e li individua correttamente. Ora io credo che alcune delle cose che sono descritte nel libro rispecchino fedelmente, anche perché ci sono citazioni di sentenze e altro, insomma, quello che accade. Io direi ho potuto vedere situazioni sempre ex post, episodi dove ci sono state poi dei contenziosi, dove ci sono state richieste di risarcimento, dove ci sono state situazioni anche imbarazzanti di dipendenti con le mani nel sacco, no? Ci sono le sentenze, ci sono le condanne. Quello che mi ha colpito è stato
3 anni fa, fino all'anno scorso ero direttore generale di un'azienda di un'altra regione, 3 anni fa, a inizio anno, inizio mandato, nel piano delle attività facciamo anche un piano di attività di controllo. Decidiamo di attivare un approfondimento, un controllo molto approfondito su tutte le attività di rimborsi a cittadini, le attività di rimborso di qualunque tipo e genere. E facendo questa attività di verifica e di controllo scopriamo che c'è qualche beneficiario che è frequentemente beneficiario di rimborsi. Questo è il parente di una persona addetta ai rimborsi che in 10 anni si è portata via 3 milioni di euro. Ma non se li ha dati a qualcuno, li ha dati a qualcuno che era il fratello, il cognato, il parente, persona di indubbia fede, indubbia capacità, riferimento nel suo settore, abilissima nel mettere a punto un sistema di un trucco, una truffa dove però non era da sola, c'erano altre persone che appoggiavano. C'è stata un'indagine alla magistratura che ha permesso di rilevare, perché sapete che importi di questo tipo che finiscono nelle tasche di famiglie comuni destano qualche sospetto, a partire dal sistema di sorveglianza delle banche. Quindi allora, lo vedo perché facciamo un'attività di controllo e rilevo il fatto e quindi rincorro le cause. Ex post si può dire che con un'organizzazione diversa, con un'organizzazione dove l'attività di controllo e dove l'attività di strutturazione dei percorsi e dei servizi è fatta in un certo modo, questo potrebbe anche non accadere. La truffa non è mai completamente possibile prevenirla, ma in molti casi si possono mettere in atto accorgimenti perché questo non succeda. E questo mi fa dire l'attività di controllo su moltissimi dei processi in cui girano i soldi di cui parlava il generale. Oggi un'attività formale, fondamentalmente ex post, non c'è nei processi, perlomeno non c'è in tutti. Si può fare di più se nella misura in cui si conosce. Ho visto, ho la conferma e lo penso tuttora, che gli adempimenti che la norma oggi prevede, il piano triennale anticorruzione, la nomina dei responsabili e tutta una serie di azioni che noi dobbiamo mettere in atto non sono sufficienti se occuparsi di questo in un'azienda come la mia che ha 5.000 persone che lavorano sono in 1, 2, 3, 4 o 5. O ci mettiamo in testa che siamo in 5.000 convinti che la corruzione e la malagestio e il comportamento truffaldino sia una cosa da evitare, e altrimenti si finisce col rischio di giocare a guardie ladri. Questo l'ha citato la dottoressa, è un tema dove la cultura entra profondamente, la cultura bisogna anche promuoverla, abbiamo strumenti importanti come la formazione per diffondere la cultura e credo che mettere in atto strategie che favoriscano la trasparenza sia oggi lo strumento forse a basso costo, disponibile a tutti e che possiamo utilizzare per andare veramente a far sì che la prevenzione sia un continuum e non solo un momento dedicato a un determinato evento. Quello che io ho visto in questo lasso di tempo in cui ho lavorato è un cambiamento che è, credo sotto gli occhi di tutti, è cambiato completamente il ruolo del cittadino. Il cittadino oggi pretende di essere informato, sa quali sono i suoi diritti, chiede che cosa sta succedendo e ci chiede di render conto come spendete i soldi che io vi do.
Un tempo noi potevamo trincerarci e non dare gli atti, oggi non è più possibile. Un cittadino viene, chiede un atto, se proprio non ci sono questioni di segreti di Stato, io gli devo dare la documentazione, devo rendere disponibile sul sito, via internet, nel modo più frequente, tutte le attività, le azioni, le attività rutinarie, ma anche quelle discrezionali e anche quelle straordinarie, non sono più oggetto di, non dico omissis, ma di non disponibilità della documentazione. Il comune cittadino è anche il dipendente che lavora dentro, è anche un nostro fornitore che ha diritto di avere l'accesso a tutti i dati di funzionamento della macchina. Ecco, credo che questo sia davvero una leva che vede da un lato gli amministratori obbligati a rendere conto di quello che fanno con i soldi dei contribuenti e dall'altro lato una neoforma di controllo sociale che viene esercitato sull'azione amministrativa che viene portata avanti dalle aziende. Questo è il cambiamento più grande che io ho visto in questi tempi. Vi ricordate che un tempo erano molti dubbi, molte le cose. Oggi pubblichiamo curriculum, pubblichiamo compensi, pubblichiamo delibere, pubblichiamo determine, non c'è più la possibilità di sottrarsi ad una verifica. Credo che se 2 occhi vedono bene, 200 vedono ancora meglio. Quindi quello che posso dire mi fa essere fiducioso, perché altrimenti leggendo il libro io non farei più il direttore generale. Cioè, è impossibile cavarsela, come fai a controllare, no? La macchina dell'azienda di Padova, dell'ospedale di Padova, consuma quasi 2 milioni di euro al giorno, tutti i giorni, compreso sabato e festivi. È ovvio che è una massa di denaro che pur suddivisa e 1000 motivi, rivoli, però se un terzo sono stipendi, un terzo sono acquisti di beni e servizi, acquisto di materiali di vario tipo e genere, no? E quindi c'è qualcuno che vende e qualcuno che compra. E poi ci sono tutti gli appalti, le gare, gli affidamenti. Ecco, credo che se non venisse avanti questa, da un lato, decisiva introduzione di norme che ci obbligano, perché lavorare in trasparenza e render conto è molto più difficile che non lavorare semplicemente e non render conto. Fare controlli è molto più difficile che non farli. Separare qualche processo dove c'è un controllo interno incrociato obbligatorio è molto più difficile che lasciare che uno si arrangi dall'inizio alla fine. Confrontarsi e confrontare i propri risultati anche di tipo sanitario con altri e confrontarsi con qualcuno su alcuni valori è molto più impegnativo che non farlo. Io credo questa azione di render conto, questa azione di trasparenza, termine credo sia quanto mai opportuno ed appropriato, è quello che mi fa essere ottimista e ho visto venire avanti nel sistema, al di là dei fatti negativi che lo hanno caratterizzato, perché poi magari parliamo di pochi fatti negativi a fronte di tantissimi fatti positivi. Io non credo non ci sia un esercito di malandrini nel sistema sanitario, però vorremmo non ce ne fosse neanche uno. Da soli magari non ce la facciamo, se lavoriamo tutti insieme, lavoriamo bene e siamo convinti che la serietà accanto all'onestà siano valori che devono essere premiati e incentivati, abbiamo una prospettiva di avere un futuro in cui avere anche fiducia. Vorrei farle una domanda su una questione a cui ha accennato lei stesso e prima ancora la dottoressa Dal Corso, che è l'ambito di discrezionalità. Allora, lei dice giustamente, questo voglio dire, è un sentimento comune, che la trasparenza è faticosa
ma è considerata ormai un elemento valoriale. Ora, noi adesso siamo in una società che ha conosciuto la trasparenza reale solo da pochi anni, con anche degli eccessi, perché ci sono i pasdaran della trasparenza che esagerano dalla parte opposta e creano invece dei problemi su evidenti questioni di privacy che va a confliggere con la trasparenza. Questo è un conflitto che si verifica sempre più spesso laddove c'è una trasparenza spinta e anche in qualche caso inessenziale. Però voglio dire, la trasparenza serve, la trasparenza è un lavoro in più. Nel momento comunque in cui il legislatore fissa dei paletti, in qualche modo ti devi adeguare. L'ambito di discrezionalità fa sì che in campo sanitario, ma non solo, ci siano degli alti dirigenti che hanno un portfolio di un budget da spendere molto alto e anche se ovviamente lavorano in teoria all'interno di un sistema legale, hanno appunto margini di discrezionalità che in qualche caso sono ritenuti troppo ampi. A quel punto lei però per spezzare questa catena o dice io fino a prova contraria mi fido del personale perché devo credere che viviamo in un sistema legale sino a quando non dimostro che c'è l'illegalità, oppure anche qui deve creare una sovrastruttura di persone in più, di lavoro in più che spezzano, come dire, questa catena sottraendo potere decisionale a chi apparentemente ne ha troppo. Questo è un altro problema serio di questi tempi. Sì, io ho affrontato questo problema pretendendo che tutti quelli che hanno un mandato e un potere decisionale e discrezionale illustrano preventivamente le scelte ad un gruppo di dirigenti dell'azienda. Quindi uno non viene a sapere a cose accadute prima di adottare provvedimenti, prima di definire situazioni che impegnano il singolo ma impegnano anche l'azienda. Io ho una riunione settimanale in cui tutti i dirigenti illustrano prima che cosa intendono fare e come intendono fare e affrontare un certo tipo di problema. Proprio nell'ambito, credo caschi bene perché non è una forma di controllo incrociato, è una forma di rendicontazione di ciascuno preventiva. Questo aiuta, rende trasparente il lavoro di ciascuno. Io credo che il controllo fatto bene affranca, non perseguita, affranca, e io sono contento di sentirmi criticare, di sentirmi dire no, si poteva fare diversamente, si può fare in maniera diversa, perché questa è la modalità di costruire anche condivisione nelle scelte, ma toglie discrezionalità di cui si parlava e toglie quel dover rincorrere che è sempre faticoso e difficile. Grazie. Con il professor Giuseppe Di Trocchio, che è docente di procedura penale alla Sapienza, prendiamo la questione da un ambito ancora diverso, partendo, come dire, dall'aspetto delle responsabilità mediche, della prevenzione dei controlli sull'ambito della sicurezza del lavoro. Grazie. Il mio intervento potrà sembrare un po' eccentrico rispetto al tema centrale di questo incontro, che è mirato sulla tematica della corruzione, ma ritengo che quando si parla di prevenzione di reati nell'ambito delle strutture sanitarie pubbliche e private non ci si debba fermare a questo aspetto. Ce ne sono altri che assumono importanza per tutti noi, forse un'importanza anche maggiore, anzi io ritengo sicuramente un'importanza maggiore. Perché? Se, come ricordava Ivano Maccani, la corruzione ci ruba il futuro, dobbiamo tenere presente che l'errore medico o la violazione della normativa sulla sicurezza sul lavoro ci ruba la vita, che direi è un evento sicuramente più dirompente nella vita sociale. E allora dobbiamo tenere presente questo. La corruzione altera la concorrenzialità, altera la libertà nello svolgimento dell'attività economica. Nel campo della sanità può comportare quel fenomeno che ben conosciamo dello spreco di risorse economiche. L'immagine va immediatamente al caso del
ad esempio, il macchinario costoso, 1 milione o 2 milioni di euro, che poi rimane in uno scantinato inutilizzato perché magari manca il tecnico che possa farlo funzionare. Ed è questo assolutamente inaccettabile. C'è una responsabilità sicuramente da parte del dirigente che non ha programmato l'acquisto del macchinario senza tenendo presente la necessità di dotare la struttura anche del personale che potesse farlo funzionare. Ma questo esempio è eclatante, poi se ne aggiungono anche altri, perché la concorrenza può portare la concorrenza alterata può portare a dei fenomeni che poi hanno un'incidenza forse meno evidente, ma che ci sono ugualmente. Quale può essere, ad esempio, l'acquisto di materiali meno validi per poter drenare le risorse utili al pagamento di tangenti, magari le forniture sono più scadenti e questo poi può comportare dei problemi. Ad esempio abbiamo avuto le valvole cardiache che sono state acquistate che non erano adeguate alla funzione che dovevano svolgere. Ma dicevo, se questo ha un'incidenza economica, sul piano economico, ci sono degli fattori che invece ricadono direttamente sulla incolumità fisica e sulla vita stessa degli utenti e sono quelli, come ricordavo, che attengono al campo della colpa medica e della sicurezza sul lavoro. La colpa medica innanzitutto, ecco, chiariamo per stare più aderenti possibili al tema della serata, non è un aspetto che può non riguardare gli psicologi, se mi posso permettere, senza ovviamente voler attirare su di voi l'attenzione della magistratura. Ma voi sapete che più volte nella giurisprudenza la Corte di Cassazione si è occupato dei casi proprio che riguardavano ipotesi di reato contestate a psicologi perché viene affermato il principio ormai in maniera costante che anche questa categoria particolare di medici assume una posizione di garanzia nei confronti del paziente, posizione di garanzia in forza della quale è tenuto a vigilare sullo stato del paziente, ad assicurarsi che venga somministrato un trattamento idoneo a non favorire delle condotte autolesioniste da parte del paziente. L'ultimo caso affrontato è una sentenza pronunciata a giugno, quindi recentissima, della vicenda che riguardava una signora ricoverata in un ospedale psichiatrico che per disattenzione degli operatori o per altre ragioni ha approfittato di un varco nella recinzione della casa di cura, è uscita e si è gettata in un fiume ed è morta. Contestato sia al direttore della struttura che allo psichiatra che l'aveva in cura il reato di omicidio colposo. In particolare al terapeuta veniva contestato di non aver somministrato, di non aver prescritto e somministrato alla paziente dei medicinali più idonei a stabilizzare l'umore della persona, così si poteva evitare questo che è accaduto. Diciamo che per fortuna l'esito della vicenda è stata positiva per il medico, perché la Cassazione ha ritenuto che non fosse stata raggiunta la prova certa che l'uso di un diverso medicinale avrebbe avuto degli effetti diversi sul paziente. Però il principio rimane, e cioè anche lo psicologo, lo psichiatra, è tenuto a vigilare ed attivarsi affinché non accadano dei comportamenti che possono portare danni al paziente. E allora se questo tema della colpa riguarda tutti, e allora ci dobbiamo interrogare su cosa possiamo fare per prevenire i danni. Prevenire è certo nel campo medico è molto difficile, perché quando il paziente va sul letto operatorio non si può sapere con esattezza
cosa troverà il medico una volta che con i bisturi incide la carne della persona, perché all'interno ci può essere qualcosa che sfugge all'esame preventivo strumentale che viene svolto. Ricordo un caso del quale professionalmente mi sto occupando proprio in questo periodo, uno intervento che è stato effettuato per asportare dei noduli cancerogeni dal fegato di una persona con un intervento di termoablazione, infilando un ago che doveva bruciare i noduli. Ebbene, il terapeuta in questo caso ha spinto un po' di più l'ago e è andato a bucare l'intestino oltre il fegato. Non se ne sono accorti, questo ha portato prima alla peritonite, poi alla setticemia e dopo pochi giorni il paziente è morto. La domanda che noi ci poniamo è qual è? Come avrebbe potuto il terapeuta evitare questo evento? Considerato soprattutto e poi successivamente effettuata l'autopsia, si è riscontrato che la lesione iniziale era in una zona dell'intestino che normalmente non sta nei pressi del fegato, era più lontano. Quindi probabilmente cosa è accaduto? Che per la posizione assunta dal paziente su un fianco o per altre ragioni di movimenti si era spostato all'interno del viscere. Questo che significa? Che la possibilità di prevedere esattamente quale può essere l'esito di intervento, ovviamente non è dato saperlo, come non è dato sapere se un trattamento farmacologico avrà un risultato positivo, non è detto che lo abbia. E allora la scelta quale sarebbe? Beh, ricordo un altro caso, perché è sempre utile avere presente il caso concreto per che si possa cogliere quali sono le implicazioni delle varie problematiche. Occupandomi della costruzione di una galleria, si era verificato un movimento franoso. Questo perché andando a scavare sono state trovate delle falde di acqua che si sono svuotate e questo ha tolto la resistenza del terreno superiore, quindi stava scendendo. I tecnici mi hanno spiegato che l'unico modo per avere una consapevolezza preventiva di quale potrebbe essere il comportamento del terreno, in questo caso, è quello di fare un foro pilota, cioè un foro che attraversa tutta l'area interessata dallo scavo, in modo da sapere più o meno quale può essere la consistenza. Anche se, ovviamente, voi immaginate facilmente, il foro potrà essere di un diametro di 10 cm, 20 cm, ma quando si vanno a scavare 10 metri, ovviamente magari un metro sotto c'è una situazione completamente diversa. E allora, la prevenzione. Per fortuna per i medici la strada da seguire è stata indicata in maniera chiara e precisa dallo stesso legislatore recentemente. Nel 2012 è intervenuta la cosiddetta legge Balduzzi, con la quale il legislatore ha posto dei paletti molto precisi sulla tematica della responsabilità dei sanitari, stabilendo che non sussiste responsabilità nel campo penale nel caso in cui vi sia una colpa lieve in capo ad un sanitario che si sia attenuto alle linee guida e alle buone prassi. L'indicazione qual è quindi da parte del legislatore? Per prevenire i reati di lesioni colposi e di omicidio colposo e per prevenire quel fenomeno ormai conosciamo tutti quanti, perché ogni volta che un trattamento terapeutico, sia farmacologico, sia un intervento magari estetico, chirurgia estetica, sia in sala operatoria, non è soddisfacente per il paziente, inevitabilmente si finisce l'auto giudiziaria, subito denuncia con le ricadute che anche queste ben conosciamo. Le compagnie di assicurazione ormai sono molto restie, hanno posto delle restrizioni notevoli alla stipula di contratti di assicurazione con i medici, o addirittura non stipulando più polizze o facendolo comunque con premi molto alti, esorbitanti. E allora dicevo, per evitare che si finisca
sempre davanti all'autorità giudiziaria, e l'editore ha detto il sanitario deve seguire, attenersi alle linee guida e alle buone prassi. Seguendo queste indicazioni, eventuali errori, se lievi, non comportano responsabilità penale, oppure quello che sappiamo, perché l'intervento chirurgico inevitabilmente può comportare delle complicanze, ma sono connesse all'atto operatorio stesso e non sono fonte di responsabilità del medico, perché in questo caso non è ipotizzabile un errore. L'errore scatta soltanto se c'è una deviazione dalle indicazioni stabilite dalle linee guida e dalle buone prassi riconosciute che devono essere seguite. Passando all'altro settore, quello della sicurezza sul lavoro, anche questo non vede ovviamente estraneo lo psicologo, perché il ruolo del psicologo è fondamentale. Voi sapete che nel settore della sicurezza sul lavoro un ambito rilevante riguarda l'eliminazione del rischio legato allo stress lavoro correlato. Ovviamente questo è un ambito di elezione dell'attività dello psicologo. Poi penso che Laura Dal Corso se ne occupa ampiamente. Quindi l'intervento dello psicologo è fondamentale anche in questo settore. La prevenzione dei reati perché assume un rilievo ancora maggiore nelle strutture sanitarie pubbliche e private? E perché qui non si tratta soltanto di garantire, come in qualunque ambito di attività lavorativa, la sicurezza di chi va a prestare la propria attività per portare a casa lo stipendio, ma si tratta anche e soprattutto di garantire gli utenti dell'attività lavorativa, cioè coloro che usufruiscono delle prestazioni rese, e cioè dai pazienti. E allora noi dobbiamo evitare che cosa? Quello che purtroppo si verifica. La persona malata si rivolge alla struttura sanitaria per essere aiutata. Non è possibile che chi entra in ospedale per essere curato poi subisce danni proprio dall'ambito della struttura alla quale si è rivolto. I casi più eclatanti, ricordate a Milano l'incendio della camera iperbarica, le persone che stavano dentro per curarsi purtroppo sono decedute. Altri casi, diffusione di epidemie di tubercolosi in un reparto di neonatologia in un ospedale romano. Allora, sono tutti eventi che non si possono tollerare, no? Chi si rivolge alla sanità lo fa per essere aiutato e noi dobbiamo fare uno sforzo per garantire questo. E allora la prevenzione in questo ambito come avviene? E anche qui il legislatore ha fissato delle regole molto rigide, molto più rigide nel campo della sicurezza sul lavoro, perché ha indicato minuziosamente quali sono le prescrizioni alle quali attenersi per evitare che ci siano dei rischi. Il legislatore ha stabilito che per ogni tipologia di condotta ci devono essere delle regole da rispettare, sono state valutate ovviamente. Ecco, parliamo della cosa più banale, tanto per capirci. Le postazioni di videoterminale devono essere munite di una sedia ergonomica, perché deve avere la capacità di evitare che cosa? Che l'operatore che sta per ore davanti al videoterminale possa avere dei danni, ad esempio alla colonna vertebrale che sta sempre seduto, uno dei danni maggiori che si verificano in questi casi. E il legislatore ha stabilito come deve essere strutturata la postazione di lavoro, come deve essere la sedia e così via. E questo per tutti gli altri settori dell'attività lavorativa. Ma non basta questo. Ha stabilito anche che le regole devono essere attuate non solo dal vertice, il capo azienda, il datore di lavoro, cioè il soggetto che detiene il potere decisionale e di spesa, cioè di colui che ha la capacità di strutturare e organizzare il lavoro conformandolo agli standard necessari per assicurare che non accadano degli incidenti. Gli obblighi sono posti a carico anche di altri soggetti, i suoi collaboratori, i dirigenti e i preposti,
Ma non finisce qui, perché il problema della sicurezza sul lavoro riguarda tutti, anche i lavoratori. Il legislatore pone direttamente a carico dei lavoratori degli obblighi ben precisi, che sono quelli di rispettare le prescrizioni imposte dalla legge e seguire le regole che vengono impartite dal datore di lavoro, perché per conformare in maniera sicura l'attività lavorativa il datore di lavoro deve procedere ad un'attività fondamentale, che è quella della valutazione del rischio, cioè deve stabilire settore per settore della sua attività quali sono le eventuali problematiche che possono sorgere dallo svolgimento dell'attività stessa e quindi individuare, con la collaborazione del medico competente e del responsabile del servizio di prevenzione e protezione, quali sono i protocolli da seguire per evitare che si verifichino dei danni. E il lavoratore deve attenersi a questo. Se viola queste regole, viene sanzionato a sua volta. Ha una responsabilità diretta anche per questo. Come una responsabilità diretta se, rendendosi conto che c'è un possibile rischio non valutato già, perché magari non conosciuto, deve segnalarlo al datore di lavoro, in modo che possano intervenire per emendare le procedure e adeguarle alle esigenze che sono poste. L'altro profilo è quello di cui già abbiamo, forse ancora abbiamo parlato, ma poi verrà affrontato, è quello dei modelli di organizzazione. Ormai nel nostro ordinamento è entrata a pieno titolo la responsabilità amministrativa degli enti, che rappresenta una svolta anche poi nel campo ai fini dell'anticorruzione, una svolta fondamentale, imposta come sempre a livello europeo, perché altrimenti forse non ci saremmo mai arrivati. Il legislatore si è adeguato prevedendo che cosa? Che l'ente, anche la società, viene coinvolta nei fatti illeciti, a sua volta ha una responsabilità delle conseguenze che possono essere molto rilevanti, compresa la sospensione dell'attività, oltre che la sospensione dai contratti con la pubblica amministrazione. Per capirci, in passato cosa accadeva? Che normalmente l'amministratore della società era un signore senza arte né parte, possibilmente da 80 anni in su, in modo che quando succedeva qualche cosa veniva incriminato l'amministratore, tanto non accadeva nulla per lui, non poteva andare in carcere, non aveva nulla da perdere. Ebbene, proprio per evitare la impunità dell'ente, perché impunità significa potersi giovare comunque dei vantaggi derivanti dalla violazione delle norme, e allora il legislatore ha detto no, attenzione, se c'è un reato commesso nell'interesse dell'ente, l'ente è passibile di conseguenze sanzionatorie. E allora la svolta è fondamentale, perché voi capite che a questo punto non c'è più un interesse ad avere un amministratore solo di facciata, con la sicurezza della sostanziale impunità poi per il dominus reale dell'azienda o comunque per l'azienda stessa, che non ha nessuna conseguenza. E anche nel campo della sicurezza sul lavoro è previsto questo meccanismo. Se la società vuole andare indenne da conseguenze, deve fare una cosa molto semplice. Ha una strada, ed è quella della predisposizione dei cosiddetti modelli di organizzazione. Deve stabilire i protocolli di comportamento ai quali ci si deve attenere all'interno dell'azienda per evitare che si verifichino dei reati. Se sono adeguati questi protocolli previsti e vengono rispettati, in caso di reato diventa un fatto del singolo, perché non coinvolge la società e quindi la società rimane indenne da questo. Ma avviandomi a conclusione, perché credo di aver già abusato del vostro tempo, la svolta fondamentale non è quella ovviamente legislativa, perché il legislatore può fissare delle regole, ma poi sta ai singoli rispettarle. La svolta è quella che ci ha indicato Laura Dal Corso. La prevenzione può avere successo soltanto se diventa un fatto culturale.
dobbiamo maturare tutti la consapevolezza che solo dal rispetto delle regole in qualunque campo si ottengono risultati positivi per la società, per tutti quanti noi. In questo modo il vantaggio è per tutti. Mi viene in mente, per chiudere, una affermazione che sentiamo frequentemente: se le tasse le pagano tutti, paghiamo tutti di meno. E così in questo campo vale un altro principio: se tutti rispettano le regole, i danni non ci sono per nessuno. Grazie. Fra le tante ha detto una cosa che mi ha colpito, che è l'alto livello dei prezzi delle compagnie assicurative per i medici, perché voi sapete benissimo, e questa è anche una questione psicologica, forse è psicologia spicciola, ma è un elemento sociale potente, che la vulgata è quella che comunque i medici sono una casta, i medici sono intoccabili, i medici non rispondono mai dei loro errori, che poi è quello che si dice anche dei giornalisti e che, per quanto mi riguarda, ha un fondo di verità che è stato prodotto nei decenni, direi neppure negli anni, dalla nostra stessa categoria, cioè c'è tornato indietro quello che in qualche modo abbiamo seminato in termini negativi. Approfittando della presenza del dottor Flor, io vorrei chiederle siccome ha parlato anche di trasparenza, immagino che questi dati ci siano, cioè ci dia l'ordine delle misure dei contenziosi nei confronti dei medici fra penale e civile, giusto se è possibile, perché vorrei avere un attimo un quadro. Poi vorrei capire anche perché le persone vanno dall'avvocato, intentano un civile o un penale a seconda delle situazioni. Poi però l'azienda cosa fa? Li difende, c'è la difesa personale, l'azienda si rivale nel caso in cui ci sia una responsabilità manifesta. Ce lo puoi inquadrare un attimo, per favore? Certo. Nell'azienda nostra su quasi 80.000 ricoveri all'anno, parlo delle attività di ricovero, abbiamo circa 200 casi di risarcimento all'anno, più della metà vengono archiviati nel giro di un mese senza risarcimento, dell'altra metà, un 50% viene risolto entro un mese, un 50% va anche in tempi più lunghi. Al paziente risponde sempre e solo l'azienda sanitaria, l'ospedale, non il medico interessato. Eventualmente l'azienda sanitaria, se ci fossero gli estremi, potrebbe rivalersi sul medico se ha causato un danno per colpa grave o per dolo. Il medico però può essere chiamato a giudizio sia civile che penale, succede. Il penale è quasi sempre legato a un comportamento, più delle volte omissivo o nella relazione. Altri casi di penale sono molto rari, non vai nel penale perché hai provocato insomma un danno nell'esercizio della cura, raramente, a meno che a questo non consegua davvero un evento rilevante che potrebbe essere la morte. Però sono tutti casi che vanno analizzati, non si possono, ognuno è un caso a sé perché le fattispecie sono diversissime. Ci sono dei casi in cui il medico rischia e deve rischiare per salvare la vita a qualcuno, e questo ad oggi è poco apprezzato perché non è previsto, ma è un rischio che il medico, e noi rischiamo che se ingessiamo troppo questa cosa il medico alza i remi e i casi rischiosi non li fa più. Però noi abbiamo un'assicurazione che ci copre i danni. Se un tempo le assicurazioni coprivano tutti i danni, quasi tutte le assicurazioni si sono ritirate da questo mercato e oggi, con un premio abbastanza alto, vi dico che la Regione Veneto per le assicurazioni spende circa 70 milioni di euro anno solo per la responsabilità civile, ma gradualmente si sta andando verso un'organizzazione interna che prevede la gestione e la prevenzione del rischio, la capacità di gestire eventuali richieste di risarcimento con il coinvolgimento diretto degli interessati. Noi gestiamo oggi tutte le cause che hanno un importo di risarcimento fino a 500.000 euro, oltre i 500.000 euro interviene l'assicurazione. Devo dire che
per l'organizzazione che ci siamo dati noi saremmo in grado forse di gestire anche tutti gli importi che potessero scaturire. Ci sono queste situazioni estremamente rare che richiedono risarcimenti molto importanti. Nella maggior parte dei casi può accadere che di fatto venendo in ospedale per essere curati ci sia un evento avverso. Oggi noi abbiamo richieste di risarcimento anche quando un paziente in ospedale contrae un'infezione. Statisticamente a livello internazionale le infezioni ospedaliere colpiscono tra il 5 e il 10% dei ricoverati. Oggi ci viene chiesto il risarcimento e se viene rilevata una colpa noi dobbiamo risarcire. Ci sono richieste di risarcimento che sono banali, perché ci può essere che nel corso di un intervento o nel corso di una anestesia magari si rompe un dente o cose di questo tipo, sono cose minori. Ci sono dei casi in cui viene richiesto un risarcimento sperando di avere tanti soldi che magari non spettano. La media di risarcimenti che noi diamo sono intorno ai 20.000 euro, insomma sono delle cose molto rilevanti e sono ampiamente al di sotto delle cifre che un tempo pagavamo come premio assicurativo. Per un po' di tempo è successo che l'assicurazione liquidava il danno e man mano che liquidava danni aumentavano i premi. Poi le assicurazioni giustamente quando c'era un infortunio, un incidente importante mettevano in riserva una cifra e quella valeva come base per l'aggiudicazione successiva. Insomma queste cose oggi non ci sono più. Devo dire che da parte della componente medica il fatto di essere personalmente esposti al rischio di dover risarcire ha generato una grande attenzione. Oggi noi abbiamo io a tutt'oggi non ho un caso di valutazione di colpa grave, dolo ovviamente non c'è, non ho un caso di colpa grave riferito ad una richiesta di risarcimento. La giurisprudenza si sta orientando verso colpa grave anche nei casi di imprudenza e questo deve farci stare molto attenti perché la prudenza che viene richiesta a un medico specialista di fronte a un certo malato oggi è totale, non viene scusata un minimo di non precauzione di imprudenza. E questo è uno scenario nuovo con il quale ci stiamo confrontando. Mi permetto di fare un parallelismo perché anche i giornali accantonano dei fondi per pagare il risarcimento danni, le querele, e sono fondi basati sull'esperienza di molti anni. E anche per la nostra categoria c'era stata la discussione rispetto al fatto che i giornalisti potessero essere chiamati a rispondere in solido, cioè attualmente io vengo denunciato per diffamazione oppure una causa civile, il giornale mi tutela, questo vuol dire che io personalmente non pago. Ovviamente questa questione agli editori non piaceva, quindi è stato fatto un ragionamento e dire va benissimo, però come dire, banalizzo, se fai una castronata ne rispondi in solido. È anche vero che si è posto lo stesso problema che diceva lei rispetto alla sanità, posto che, come dire, il medico che opera è più delicato rispetto al giornalista, però voglio dire, al medico può scappare il morto, un giornalista può rovinare una vita, ma voglio dire, la situazione è grave lo stesso. Certo che se lei va a dire ai giornalisti va bene, adesso se voi venite denunciati, querelati e andate a processo e perdete, vi pagate i danni, questo significa di fatto ammazzare il giornalismo. Il parallelismo c'è perché lei dice c'è un medico che rischia di suo per salvare le vite e dopo si ritrova ovviamente inguaiato in cause legali, col rischio anche di risponderne intaccando i propri soldi, il proprio patrimonio. Noi possiamo normalizzare tutto sapendo che quel medico non rischierà più nulla e probabilmente delle vite andranno perse. Allo stesso modo nessuno farà più giornalismo d'inchiesta se vieni chiamato a rispondere personalmente. Io ho in corso 2 cause da $500.000 l'una, ovviamente sono cause di pure minacce a scopo intimidatorio, soprattutto quando hai a che fare con la criminalità organizzata, ma è evidente che io non avrei mai fatto certe inchieste perché non avrei mai potuto pensare di sostenere l'onere della difesa
per 2 o 3 anni in cui solo di udienze, anche se vinco, spendo 15 o 20 mila euro. Quindi questo è un tema in effetti molto delicato. Dunque, avevo detto all'inizio che avremmo parlato ovviamente anche del rapporto fra pubblico e privato, e lo facciamo con Marco Sant'Angeli, che è il dottorando di ricerca in diritto amministrativo alla LUISS di Roma. Pubblico e privato, ma anche le frodi nel campo degli appalti. Sì, buonasera innanzitutto. Io devo ovviamente ringraziare per l'invito, ringraziare la struttura che ci ospita, però devo ringraziare soprattutto i relatori che mi hanno preceduto, perché mi portano a stravolgere completamente il mio intervento, perché io da giovane giurista avevo pensato a un intervento puramente tecnico, ovviamente in relazione anche all'uditorio, però in realtà il problema che si sta ponendo questa sera, che poi il problema che in qualche modo tentiamo di risolvere con la scrittura del libro e anche con queste iniziative. Noi siamo all'interno di una settimana dell'informazione psicologica, quindi di fatto sono delle settimane culturali che servono ai fini della prevenzione, non solo dei reati, ma in qualche modo alla prevenzione di comportamenti scorretti all'interno della società civile. Ecco perché io parto da una disamina di quello che è il mondo degli appalti e di quello che può essere appunto il rapporto tra pubblico e privato in sanità, per arrivare però a determinare in maniera più filosofica cosa vuol dire prevenzione e come effettivamente possiamo fare prevenzione. Di fatto nel mondo degli appalti, sia in sanità che anche non in ambito sanitario, le norme ci sono. Il vecchio codice degli appalti erano circa 300 articoli più un regolamento di attuazione che si aggirava intorno ai 150 articoli, quindi un complesso di norme molto molto pesante, e il nuovo codice degli appalti, che è stato approvato nel giugno di quest'anno, quindi molto recente, sono altrettanti articoli con un secondo regolamento di attuazione che ancora deve vedere la luce. Quindi di fatto, parlando di appalti in sanità, la prima domanda che mi veniva era: perché parlare di appalti in sanità? Cioè, qual è la connessione tra il mondo degli appalti e il mondo sanitario? Purtroppo la prima connessione è una connessione di tipo patologico, perché sia gli appalti che il mondo sanitario sono, come già ricordato il generale Maccani, i due settori sensibili che da sempre vengono individuati sia nel piano nazionale anticorruzione, ma ancor prima in uno studio che è stato fatto dal Dipartimento della Funzione Pubblica, che è un dipartimento della Presidenza del Consiglio dei Ministri, nel 2013, a margine della cosiddetta riforma e legge Severino sulla la cosiddetta legge anticorruzione del 2012, in cui venivano identificati appunto questi settori caldi. In verità, quindi, parlare di appalti in sanità non significa discostarsi da tutte le problematiche rispetto, diciamo, alla eventuale verificarsi di un reato che possono effettivamente esserci nel mondo degli appalti, perché gli appalti in sanità di fatto hanno le stesse regole degli appalti in tutti gli altri settori dell'ordinamento. Il problema è che molte volte chi deve effettivamente porre in essere un appalto, una gestione corretta di un appalto, non è informato su quali sono le conseguenze di una gestione scorretta o non trasparente, e non è informato su che cosa può fare e come può farlo. Quello che abbiamo tentato, diciamo, di fare con il libro è proprio questo, cioè mettere a conoscenza persone che di fatto non si sono avvicinate al mondo del diritto di quelle che possono essere le conseguenze rispetto a determinate attività. E questo anche in un'ottica di rapporti istituzionali, perché qualunque, cioè il direttore Flor, che ovviamente sicuramente in tema di trasparenza avrà avuto qualche rapporto con l'ANAC, con l'Autorità Nazionale Anticorruzione, per capire come pubblicare questi curriculum, come pubblicare questi compensi, perché a volte il problema non è porre la norma, ma è proprio implementarla nella realtà pratica. Pensate che l'ANAC adesso ha un ruolo talmente centrale che, in questo, diciamo, faccio una sorta di outing da giovane giurista, sono andato a vedere nel nuovo codice degli appalti, proprio la dicitura ANAC è nominata circa 90 volte su poco più di 200 articoli. Quindi, per farvi capire quanto è importante quel complesso istituzionale e quanto sia norme che organizzazione amministrativa siano a presidio appunto della legalità. E la stessa cosa in fondo avviene anche nei rapporti tra pubblico e privato. Noi abbiamo un sistema molto complesso di autorizzazione, accreditamento ed accordi, il cosiddetto sistema delle 3A, che di fatto permette al pubblico e al privato di interagire tra di loro in una situazione, diciamo, di sostanziale e tendenziale parità,
e permette al privato stesso di operare per conto del servizio sanitario regionale attraverso delle regole precise, rispondendo dunque a dei requisiti minimi autorizzativi e anche a dei requisiti di programmazione, attraverso appunto questo atto particolare, questa concessione di pubblico servizio che è l'accreditamento. Il problema quindi è che dal mio punto di vista, sentendo le relazioni che mi hanno preceduto, di fatto le norme ci sono, quindi perché si verificano i reati? Quindi dov'è il problema della prevenzione? E per come io diciamo, mi sono approcciato al mondo del diritto, io vengo da una famiglia di medici, quindi in realtà io sono sempre stato abituato a ragionare in termini più scientifici che teorici, anche se poi il diritto ovviamente ha una sua scientificità autonoma. E il problema dal mio punto di vista è che nel nostro ordinamento e nell'ambito sanitario non vi è una sufficiente cultura del diritto. Perché la cultura del diritto non vuol dire solamente studiare il diritto, studiare le norme, capire quali sono le conseguenze, ma la cultura del diritto è una sorta di veicolo verso quella che potremmo definire una cultura dei diritti, che è quello che ci dice l'articolo 32 della Costituzione. In altri termini, non avrebbe senso dire che la tutela della salute e la salute è un diritto fondamentale dell'individuo se non capiamo che tutto il contesto istituzionale, il contesto organizzativo, il contesto normativo serve all'operatore, che a volte non è un giurista, proprio per implementare una cultura del diritto e quindi addivenire effettivamente ad una sorta di prevenzione culturale del fenomeno, che è una prevenzione ancora più efficace rispetto alla prevenzione puramente normativa. Ecco perché, in fin dei conti, il tema dell'intervento, che poteva soffermarsi sulle dinamiche degli appalti, sulla problematica, ad esempio, dei prezzi di riferimento, che in tema di acquisti di beni e servizi è un tema annoso che impegna l'ANAC stessa fin da quando, diciamo, era ancora la VCP, la vecchia autorità sulla vigilanza dei contratti pubblici, era scorporata appunto dall'Autorità Nazionale Anticorruzione, e impegna, diciamo, queste tematiche in maniera preponderante, proprio perché nel momento in cui una qualsiasi azienda, ad esempio un'azienda ospedaliera, vuole effettivamente acquistare beni o servizi, dovrebbe far riferimento appunto a dei prezzi che sono stabiliti dall'osservatorio sui contratti pubblici. Questi prezzi sono stati il più delle volte rimaneggiati, la prima tranche di prezzi sui dispositivi medici addirittura fu annullata con un provvedimento del TAR, quindi una sentenza giurisdizionale, proprio perché agiva secondo il TAR come un prezzo d'imperio. Quindi questo vi dà la misura di quanto sia difficile effettivamente studiare il diritto e di quanto sia difficile implementare questa cultura del diritto, anche perché tenete conto che sia in tema di prevenzione della corruzione che in tema di diritto sanitario, chi studiava diritto sanitario, prevenzione della corruzione fino, penso, a una quindicina di anni fa, era considerato uno studio seccentrico, perché in fondo non c'era bisogno di studiare queste forme, perché il grande problema della corruzione, e il professor Di Trocchio sicuramente, insomma, da questo punto di vista può spiegarvelo meglio di me, la corruzione era vista come un fatto di repressione e non di prevenzione. Il problema della prevenzione quindi si verifica nel momento in cui dobbiamo approcciarci al problema in maniera culturale, e quindi non serve tanto studiare le norme, non serve capire che gli appalti possono essere fatti secondo determinate regole, comunque semplificate con il nuovo decreto legislativo 50 del 2016, non serve sapere che per operare per conto del servizio sanitario vi è bisogno di una iniziale autorizzazione alla realizzazione, cui consegue quella all'esercizio, cui consegue l'accreditamento e cui consegue direi necessariamente l'accordo contrattuale, che peraltro non può essere messa a gara. Io ho un vecchio articolo del 2013 del Giornale di Vicenza in cui proprio nella Regione Veneto si poneva il problema di porre a gara gli accordi contrattuali, che dal mio punto di vista però è una soluzione fuori sistema, perché l'accordo contrattuale, per quanto sia ovviamente un contratto, è strettamente legato alla nozione dell'accreditamento, quindi una volta concesso l'accreditamento è necessario che l'accordo contrattuale venga sottoscritto, però questa ovviamente è una idea personale. Il problema quindi diventa, dal mio punto di vista, un problema appunto di cultura del diritto che porta a una cultura dei diritti e quindi a rivestire di significato pratico quel diritto fondamentale che la nostra Costituzione appunto assegna alla salute, peraltro ricordando che è l'unico diritto espressamente considerato è definito fondamentale dalla nostra Costituzione. Questo, diciamo, dà un'idea dell'importanza. Proprio per questo io, diciamo, ragionando sul tema di questa sera e quindi sul problema della prevenzione, mi sono chiesto: se è vero che esistono le norme, se è vero che esiste un complesso istituzionale, ma allora la prevenzione come può essere fatta nella prassi? La prevenzione diventa, secondo me, innanzitutto un problema di organizzazione,
E questo è uno studio che ha, diciamo, delle matrici risalenti, perché l'organizzazione sanitaria dal punto di vista di organizzazione aziendale è studiata, diciamo, fin dal 1992, quindi fin dal processo di aziendalizzazione delle ASL, e quindi è un problema che è stato posto all'interno della comunità scientifica. Il problema però non può risolversi solo nell'organizzazione, ma deve risolversi nel capire perché il diritto è importante, perché il diritto non serve solo a determinare le conseguenze di una condotta, ma dal mio punto di vista serve veramente a spiegarle, quindi a spiegare perché va fatta una cosa piuttosto che un'altra, quindi perché sostanzialmente viene identificato un problema e perché a quel problema vengono date determinate conseguenze. Da questo punto di vista diciamo, per concludere, per non andare oltre, diciamo, il tempo che mi era stato assegnato, io vorrei citarvi quello che il professor Botti dice nella prefazione del libro sulla prevenzione dei reati. Nell'ultima frase il professor Botti afferma testualmente che i soggetti deputati all'organizzazione delle attività sanitarie devono essere capaci di andare oltre l'oggetto specifico del sapere, implementando una vera e propria etica del comportamento. Ora, io leggendo queste parole, ascoltando le relazioni di oggi e provenendo da uno studio scientifico, perché ho fatto un liceo scientifico sperimentale, non molti anni fa ovviamente, mi è venuto in mente, io avevo una professoressa di fisica molto brava, fisica teorica, mi è venuto in mente, e spero di non essere, diciamo, anche in questo caso troppo eccentrico, il principio di indeterminazione elettronica di Heisenberg. Heisenberg cosa diceva studiando la materia? Diceva che in fondo l'elettrone non esiste, l'elettrone è un paradosso perché nel 1923 Heisenberg, studiando appunto l'elettrone, si era reso conto che lo stesso atto di osservare la particella subatomica ne alterava la sua percezione. Quindi a questo punto io mi chiedo, perché sono importanti queste iniziative? Perché è importante un libro scritto sulla prevenzione dei reati? E in fondo, facendo, diciamo, un parallelo per quanto ardito, però è importante proprio per questo, perché se noi studiamo la corruzione o comunque studiamo la prevenzione dei reati da un osservatorio privilegiato, fatto di conoscenze teoriche e ovviamente di esempi pratici, a quel punto possiamo alterare la percezione del fenomeno stesso e quindi migliorare la prevenzione. In altri termini, la prevenzione è possibile solo se riusciamo ad implementare appunto questa cultura del diritto che vi dicevo, e da un punto di vista puramente filosofico la teoria di Heisenberg aveva un fondamento specifico. Heisenberg stesso nel suo studio del 1923 appunto sulle interazioni della meccanica quantistica rispetto a tutto ciò che era stato studiato, soprattutto alla forza gravitazionale di Newton, concludeva il suo saggio dicendo: ma secondo voi il mondo esiste se smettiamo di osservarlo? E questa è una domanda che, per quanto paradossale, in realtà dà proprio il senso della misura. Il mondo non esiste se smettiamo di osservarlo, ma l'osservazione non è un'osservazione semplice, è un'osservazione qualificata che deve essere fatta tanto attraverso lo studio, ovviamente, la ricerca e quindi l'approfondimento, ma tanto soprattutto attraverso la formazione. Quindi il problema della prevenzione dei reati si risolve, dal mio punto di vista, e come abbiamo diciamo, anche avuto conferma questa sera con i relatori che mi hanno preceduto, si risolve in un problema culturale. È solo attraverso la cultura e quindi un'osservazione vera che il mondo non smette di esistere, noi riusciamo ad osservarlo meglio e eventualmente, diciamo, anche a migliorarlo. Grazie. Grazie, io chiuderei il giro con il generale, anche perché, come dire, il tema ispirava una negatività assoluta di partenza e mi sembra invece che, oltre ad essere riusciti a declinarlo in ambiti complementari ma anche molto diversi e originali, siamo riusciti a non farci assorbire dal cancro della corruzione e del malaffare. Però, voglio dire, possiamo chiudere realisticamente con la speranza che una serie di anticorpi siano possibili almeno per limitare il danno. Brevissime osservazioni su quelli che io ritengo i 3 anticorpi più importanti. Primo, repressione. Secondo studiosi, giuristi, esperti di dottrina e giurisprudenza, la repressione dovrebbe essere più efficace nell'ambito della lotta alla contraffazione. Vogliamo fare degli esempi? Secondo questi studiosi della materia, in dottrina e in giurisprudenza, ad esempio dovrebbero essere introdotti degli istituti che sono tipici della lotta alla criminalità organizzata, alla mafia.
l'esempio quello dei pentiti, quello delle misure di prevenzione patrimoniali specifiche e dell'agente provocatore. Secondo alcuni, certamente mi rendo conto, sono degli strumenti molto drastici, però nello stesso tempo c'è da dire che anche il problema che dobbiamo affrontare è un problema purtroppo esteso, che probabilmente merita una riflessione su questi aspetti. Il secondo diciamo, componente di questa medicina è rappresentato dalla prevenzione. La prevenzione prevede che chiaramente la pubblica amministrazione sia efficiente e trasparente. Chiaramente il reato di corruzione prevede un corrotto e un corruttore e diciamo, ha una natura pattizia, per cui bisogna agire sia nell'ambito privato che nell'ambito pubblico. Non voglio tediarvi con tutti quei meccanismi previsti dal decreto legislativo 231 nell'ambito privato, dalla legge 190 nell'ambito pubblico. Mi soffermo solo su un istituto del quale solo da poco tempo in Italia si parla. Uso il termine inglese, è quello del whistleblower. È un istituto, in sostanza, si sostanzia questo istituto nella persona che fa la segnalazione. Nell'ambito pubblico e nell'ambito privato, la legge 231, il decreto legislativo 231 prevede che ciascun dipendente della società, soprattutto quelli che lavorano in contesti più a rischio, debba segnalare, in quel caso all'organismo di vigilanza, eventuali situazioni illecite. Se non le segnala è passibile ai sensi del codice etico di sanzioni, cioè il codice disciplinare che lo prevede. Nell'ambito pubblico questo soggetto che deve fare la segnalazione, che è un qualsiasi cittadino che svolge una funzione pubblica a qualsiasi livello, viene definito whistleblower. C'è da dire che purtroppo in Italia questa figura talvolta viene vista in senso negativo. Un'indagine che è stata fatta non molto tempo fa in un certo ambito lavorativo della pubblica amministrazione ha messo in luce che molti appartenenti a quella pubblica amministrazione vedevano in senso negativo questa persona che può fare la segnalazione. Definivano questa persona con un altro termine, quello di delatore, per cui la cultura, ritorniamo al discorso della cultura che nel nostro paese deve ancora diffondersi. Questo istituto del whistleblower è molto diffuso negli Stati Uniti, viene dalla cultura anglosassone. Negli Stati Uniti addirittura il 40% delle frodi nel settore della pubblica amministrazione vengono scoperte grazie a queste segnalazioni provenienti da soggetti che fanno parte dell'amministrazione o soggetti esterni. In taluni casi, in taluni stati degli Stati Uniti addirittura viene previsto poi un compenso a chi fa la segnalazione correlato a quanto lo Stato o quella pubblica amministrazione riesce a incamerare a fronte della segnalazione fatta. In Italia è obbligatorio, l'ANAC, il presidente dell'ANAC continua a evidenziare l'opportunità di sviluppare questo istituto in quanto lo vede come un aspetto importante. Ciascuno deve fare il suo, ciascuno deve segnalare, devono essere isolati coloro che si comportano scorrettamente. Coloro che si comportano correttamente, le persone oneste, devono fare squadra e isolare queste persone anche con questo sistema. È chiaro che questo istituto potrebbe essere utilizzato anche a fini, diciamo, illeciti, per eliminare un collega scomodo, per invidia, per gelosia. In questo caso chiaramente sono previste delle sanzioni nei confronti di chi fa la segnalazione. Peraltro chi fa la segnalazione è previsto debba essere tutelato, per cui ciascuna pubblica amministrazione dovrebbe mettere in piedi un meccanismo tale per cui la persona fa la segnalazione solamente a determinati soggetti appartenenti a quella pubblica amministrazione abilitati a ricevere la segnalazione, oppure direttamente all'ANAC, alla Corte dei Conti o alla Procura della Repubblica, e deve essere chiaramente garantito l'anonimato di chi fa la segnalazione, ad eccezione di una situazione particolare, vale a dire quando la segnalazione è finalizzata a vendicarsi o comunque è basata su degli elementi non rispondenti al vero. Concludo con un'osservazione, una nota di fiducia e una considerazione. Iniziamo dalla nota di fiducia. Infatti
lo dicevo prima e ci ritorno, è giusto sottolinearlo, il nostro sistema sanitario è stato giudicato dall'Organizzazione Mondiale della Sanità come uno tra i migliori, è stato giudicato ai primi posti a livello mondiale in termini di efficienza, in termini di servizi erogati a fronte della platea di soggetti con i quali ha a che fare il servizio sanitario. Per cui è giusto sottolineare questa nota di fiducia, anche se nel settore sanitario ci sono parecchie frodi, girano tanti soldi e nello stesso tempo abbiamo visto possiamo definire una voragine in termini di situazioni illecite. Se parliamo di cifre, parliamo di 6 miliardi di euro, questo lo dice il Censis. Sull'aspetto culturale, che è il terzo aspetto sul quale mi voglio soffermare un attimo in termini di ingrediente per poter combattere la corruzione, mi permetto di fare due esempi pratici prima di chiudere con una frase che di fatto si rifà a questi due esempi pratici. Un esempio è quello l'importanza, il tutto si basa sull'importanza che ciascuna persona possa, diciamo, agire liberamente nel senso di seguire le regole. Il primo esempio che faccio è quello di un fatto che si è verificato non molto tempo fa nel settore della lotta al terrorismo. Era stato segnalato che i terroristi avevano utilizzato un furgone di un certo colore, di una certa marca. E è apparso sui giornali questa notizia, un soggetto che il gestore di un autolavaggio si è presentato dalla polizia dicendo: guardate, quel furgone è venuto da me l'altro giorno, effettivamente assieme a quel furgone c'era un'altra macchina e queste sono le targhe del furgone e della macchina perché io ho rilasciato la ricevuta fiscale. Questa persona ha seguito una regola, ha rispettato le regole e si è presentato, e questo è un altro aspetto importante, e qui ritorniamo al segnalatore, al whistleblower, che non deve essere visto come un delatore, ma deve essere visto come una persona che ha un alto senso civico. E grazie a questa segnalazione, questa persona peraltro non ha fatto altro che rispettare le regole, si è limitato a rispettare le regole, ha emesso la ricevuta fiscale e il suo senso civico lo ha portato a dare una notizia. Questi terroristi sono stati arrestati. Altro settore, un omicidio. Chi faceva le indagini aveva in mano una fotografia di una persona che poteva aver commesso quell'omicidio. Seguendo le tracce della vicenda erano risaliti a un pronto soccorso e di un ospedale e a un farmacista che aveva, il quale aveva preso la ricetta e chiaramente venduto i medicinali. E sono rimasti perplessi gli investigatori dal fatto che, recandosi all'ospedale, parlando col medico di turno, il medico che formalmente era di turno quel giorno, facendogli vedere la fotografia, il medico ha detto: ma io questa persona non l'ho mai vista. Andando dal farmacista non ritrovavano più la presa in carico della ricetta. A questo punto le indagini sono arenate, successivamente si sono resi conto che nel primo caso, quello del pronto soccorso, il medico che formalmente doveva essere di riturno di fatto aveva chiesto in via informale a un amico di sostituirlo e pertanto chi era presente nel momento in cui è avvenuto quel fatto era il medico che lo sostituiva, per cui non sono state seguite le regole. Altra questione, quella della farmacia, la ricetta era stata messa nella contabilità del mese successivo e pertanto nel mese di competenza non si trovava. In questo caso, questo è l'aspetto negativo, se fossero state seguite le regole chiaramente chi ha fatto le indagini non avrebbe perso tanto tempo. Cito due frasi che fanno riflettere, una di Corrado Alvaro. La disperazione più grave che possa impadronirsi di una società è il dubbio che vivere onestamente sia inutile. È importante seguire le regole, esiste una moralità nobile e silenziosa che fa marciare il mondo, per cui è fondamentale, per poter battere la corruzione, dar credito, valorizzare quelle persone che non fanno altro che semplicemente seguire le regole, rispettare le regole con passione, cioè chi svolge meglio il suo lavoro seguendo le regole.
Questo è un aspetto molto, molto semplice che è legato al concetto della cultura che tutti i relatori hanno messo in evidenza e qui apro una parentesi e dico, in alcuni stati, soprattutto asiatici, ad esempio a Singapore, negli ultimi anni è stata fatta una campagna massiccia di diffusione della cultura in ambito scolastico a tutti i livelli, dalle scuole elementari fino addirittura ai master post universitari. In questi stati hanno ottenuto un grandissimo successo in termini di miglioramento della situazione con riferimento alla prevenzione della corruzione, per cui c'è una fame da diffondere, quella della cultura, della legalità, e i concetti che ho espresso si possono riassumere con una frase di una persona che ha combattuto e ci ha rimesso la vita, ha combattuto per diffondere la cultura della legalità, ed è Don Puglisi. Don Puglisi che ha affermato più volte: se ognuno di noi fa qualcosa, allora si può fare molto. Grazie. Grazie mille, grazie ai relatori, grazie all'ordine e grazie a voi. Buona serata.